Ma non è possibile, oggi non riesco ad andare avanti. Ma è mai possibile? Ma io non riesco ad andare avanti stasera. Merigo! Venga, Merigo. Allora? Venga, Merigo, venga. Merigo. Non facciamo tanto i Beccalossi. Beccalossi? Che c'entra Beccalossi? Venga, Merigo. Non fare tanto anche lo stupido. Anche stasera siamo ubriachi, eh. Oddio, anch'io, non ti preoccupare per quello. No, dico... Stai tranquillo. Però dico lei. Vabbè, no, venga, che venga. Ne so. Venga, venga, Merigo. Ma vai piano, perché... E questo, scusa. Fanno troppo gli stupidi. Oh, Merigo. No. Che si addormenta lei? No, dice... è un colpo di sonno. Ho capito. Guarda qua. Allora. Ma che è questo? No. Che ci ha messo? Le penne d'indiano? No, e c'ho la bicicletta in riserva. Gliela metto lì, eh? Sì. Stia tranquillo. Allora, aspetta un minuto. Stia tranquillo. Che non dovesse venire Caizzi a fare tanto. No, stia tranquillo. Lo stupido. Stia tranquillo. Mi riesce, oh. Perché ecco gli qua. Do un camuffo nel muso. Stia tranquillo. Ti faccio la pizza napoletana dopo. Venga qui, venga qui, venga. Stia tranquillo, eh? Stia calmo, anno nuovo, vita nuova. No, è grosso, ma vino meglio quello vecchio. Vabbè. Lo suppone. Lo suppone. Beh, Merigo. Senta, Merigo, una curiosità. No, dico, una curiosità. Che ha fatto l'ultimo dell'anno? L'ultimo dell'anno? Che ha fatto? Ha sparato i botti? No, mi sono sparato le botti. Me ne sono sparate 7. Bravo, complimenti, eh. Vabbè. Io, Brunello di Montalcino. Il suo amico, eh. Taraparzo, l'altro sì, amico. Sì, ti sarà sembrato, no? Sì, vorrei dire. Sì. Senta, poi che... Però ha trascorso bene questa notte tra il 31 e il primo. Sì, mi volevano portare in discoteca, ma sono andato in enoteca, ho fatto prima. Mi sono divertito di più. Lo supponevo. Poi dopo se n'è andato a dormire, chissà che bello. Stia tranquillo, la bicicletta, non gliela tocca nessuno. No, stia perché tranquillo. Qui ci sono troppi... stupidi. Ecco, vabbè, ma stia tranquillo, non gliela frega nessuno. Stia tranquillo. Dicevo, poi... dopo... Vedo nero. Buon gustaio. Essendo buon gustaio, sì. Le piaceva? No. Come no? Allora. Sì, allora... stavo dicendo, ha fatto la mezzanotte, da poi si è messo, si è coricato a letto tranquillo, chissà quali bei sogni avrà fatto. No, ho avuto un incubo. Un incubo? Sì. Perché? Eh? No, dico, lei mi ha detto che ha avuto un incubo. No, allora, senza fare tanto gli stupidi. Ho avuto un incubo. Che incubo? Cioè, ci racconti? Mi sono sognato che dovevo inseguire una bottiglia di spumante. Sì, ora, ma che sogno? E che non l'acchiappavo mai. No, io correvo ma non c'era verso di prenderla. Che spumante era? Il Ferrari. Non so, ma... Merigo. Oh! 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 Insomma... Ho girato tutta Maranello, ma... Non c'è stato, vabbè, basta, comunque basta. Signor Merigo, lei ha un chiodo fisso, basta bere. Possibile, lei pensi soltanto al bere. No, ascolta un minuto! Stia calmo! No, ascolta! Ma io lo faccio per lei! No, ma lo faccio per lei! C'è il Simpson! Ma chi è? Io non sono Jay Simpson, sono Carlo Conti! No, hai ragione, lui era mulatto, è vero. Allora, io devi sapere che se nella mia famiglia siamo stati sempre dei grossi bevitori. Ah, cioè voi, tu, lei arriva da una famiglia allora, di ubriachi. Sì, mio nonno. Sì. Dove vai? No, io dove vado? È lei che allora, si muove. Allora, mio nonno. Sì. No, ascolta. Allora, no, stupido. Allora, suo nonno... C'era uno che faceva lo stupido. No, ma si figuri, era così. Allora, mio nonno... Sì, suo nonno, beveva anche lui? Era già un bevitore accanito. Beveva molto? Sì,
Quando è morto? Sì. Sì, ho capito. L'abbiamo cremato. Ah. Da tanto dell'alcol che ci aveva in corpo, non si riusciva a spengere il fuoco. Mamma, Merigo. Te l'ho detto io. Guardi un po' là. Guardi un po' là. La bicicletta non c'è più. Viva Gesù! Dico, l'anno vecchio... Allora! L'anno vecchio se n'è andato. Sì, se n'è andato con la mia bicicletta. Allora, entro 365 giorni, riportare la bicicletta, perché gli do un camuffo nel muso.